Salve Regina, Madre di Misericordia, vita, dolcezza, speranza nostra. Con un'immagine voglio presentarti il cuore dell'uomo. Il cuore dell'uomo è simile a un barcone di questi che siamo purtroppo soliti vedere, carichi di migranti, che vengono per cercare miglior vita e spesso invece la vita la perdono. Ebbene, questo barcone pare sballottato dai venti, che hanno un nome come quei nomi dei cicloni. Questi cicloni particolari si chiamano dubbi, incertezze, angosce, pensieri, sentimenti che perennemente gli tolgono la pace. A questi si aggiunge un vero maremoto che sono i vizi, peccati, trasgressioni, che poi lo spingono alla vanità, all'effimero, alla stupidità, a calarsi in situazioni che lasciano cicatrici, che neanche un'intera vita di purificazione e di penitenza riescono a guarire. Mi sorge una domanda. Allora non c'è proprio salvezza per questo nostro cuore? La salvezza c'è e ha un solo nome, Maria. Maria è la Vergine benedetta, la donna umile, santa. Maria è la madre di Gesù, da lui a noi data come vera nostra madre. Maria è il porto sicuro della nostra salvezza. Maria è la nostra regina. Non è però una regina assisa sul trono nei cieli, dal quale guarda noi, povere e misere creature, impassibile e statica, senza alcun interesse per la nostra vita. La nostra regina ha il suo trono nel nostro cuore e questo trono si chiama misericordia. Maria è la madre della misericordia. Così la saluta la Chiesa. Salve Regina, madre di misericordia. Ella è nel nostro peccato, è la porta della misericordia e del perdono. Nella nostra morte è la via della nostra vita. Nella nostra amarezza quotidiana è la dolcezza che ridona sapore al nostro gusto spirituale. Nella nostra disperazione è la strada della speranza. Aggrappati a lei mai ci perderemo. Aggrappati a lei saremo sempre pronti a risorgere. Aggrappati a lei la nostra zattera mai affonderà. Il male si potrà anche abbattere su di noi, ma noi lo vinceremo. Vergine Maria, donna santa, madre casta, amica fedele, compagna solerte, regina umile, aiuta il mio pazzo cuore a riprendere la via verso tuo figlio Gesù. Rinnova in me la vita, infondimi la speranza, ottienimi una certezza, vivere e morire per te, che sei la madre mia dolcissima. Amen.